L'anno giudiziario 2013 del TAR Veneto si apre nella Scuola Grande di San Rocco a Venezia con un richiamo del suo presidente Bruno Amoroso alla necessità di una maggiore soglia di moralità, con un richiamo forte alle amministrazioni locali affinché gran parte delle controversie che le vedono protagoniste trovino soluzione attraverso un dialogo costruttivo e non si trasformi in una mera prova di forza tra enti. Bisogna, nell'ambito delle possibilità di flettere le norme alle esigenze del momento, tutti gli sforzi devono essere fatti. L'amministrazione deve adottare, come ho detto, una nuova scala di valori. Il riferimento in particolare riguarda i ricorsi relativi alle opere pubbliche. Nessun provvedimento in queste materie può essere immune da censure. In quest'ottica, in tempi di crisi e recessione, continua il presidente Amoroso, anche la giustizia amministrativa deve mutare, meno sindacatoria e miope correttivo scolastico. Al contrario, deve avere il mercato come riferimento per cooperare al progresso e alla crescita. In questo contesto si inserisce la decisione del TAR di dare ragione alla grande distribuzione sulle aperture domenicali, polemica riaccesasi con la decisione di tenere aperto il giorno di Pasquetta. Si tratta di superare un momento di crisi, tutti i sistemi devono essere adottati con le libertà. L'imprenditorialità deve essere libera. TAR, Tribunale Amministrativo Regionale, che ha registrato nel 2005 un costante calo dei ricorsi, dovuto peraltro non ad un, miglior stato di salute, ma piuttosto agli aumentati costi chiesti dalla giustizia amministrativa, a danno peraltro del cittadino utente e in particolare anche la crisi economica stessa. Di fronte a tutto ciò è quanto mai necessaria, conclude Amoroso, una maggiore flessibilità negli stessi giudizi emessi dal giudice amministrativo. Oggi la flessibilità è di dovere.